Ci siamo quasi, si apre le gabbie, partiti i cavalli della quinta corsa, la seconda tris di giornata parte bene Alborg, poi ripiega e lascia strada a Sanayram e Dardy Girl l'altro che fa partenza è Dorico che alla fine riceve il prego Saccomodi è il nuovo leader della competizione con Sanayram e Dardy Girl la seconda linea è completata appunto da Alborg, poi con la giuba rossa c'è Thunderflesh alle spalle di questi con la giuba gialla e rossa troviamo proprio il favorito Izzam per corsie esterne invece ci sono Starter410, DrinkTheBest ed ancora Principe Sarebi alle spalle di questo con ancora Doctor Strange, Granixlicious lungo la corda, Dutch Shaffer e appunto DrinkTheBest che chiude il gruppo dei partecipanti siamo già velocemente in retta d'arrivo con Dorico che ha un paio di lunghezze da gestire Sanayram si getta all'inseguimento, Alborg invece decide di andare di dentro filtra tra i cavalli il favorito Izzam, all'esterno ci sono Dardy Girl, Starter410 deve trovare spazio anche Principe Sarebi, all'interno ci va Fantasmina poi gli altri che sono però ben lontani, in particolare DrinkTheBest che non ha lo spazio quando siamo a 400 al traguardo, sempre Dorico in vantaggio, Izzam che preme i suoi fianchi fa la stessa cosa, Alborg che dall'interno si impegna, Alborg adesso ha preso del margine che deve amministrare, Alborg è in vantaggio nei confronti di Izzam e ancora Dorico che non si dà per vinto Alborg che colpisce a 11 contro 1 dopo il rientro in pista dritta buona la seconda per il figlio di Butted Breath, seconda affermazione in carriera Napoli aveva vinto un handicap di minima sui 1.400, oggi fa la stessa cosa ma sulla superficie sintetica vince dall'interno con Alessio Sattensella per i treni di Giannicolella e colori di Oreste Venditto rivediamo il rush conclusivo con Alborg che mette tre quarti di lunghezza rispetto a Dorico Izzam al terzo posto 431 in ordine d'arrivo numerico ufficioso e probabile della quinta da Capannelle per ora è tutto Izzam al terzo posto 431 in ordine d'arrivo numerico ufficioso e probabile della quinta